I nazisti hanno ucciso i nostri ragazzi a sangue freddo. Nemmeno l'inferno è una punizione sufficiente. Questi li hanno ammazzati per dare un esempio. Hanno massacrato i più deboli. Chiunque potesse rallentarli. Daniels, vieni qui! Daniels, vieni a vedere. Le trasze portano i campi e li hanno fatti marciare fin là. Allora andremo lì. Frena l'entusiasmo, caporale. L'ho promesso a Zeusman. Lo troveremo, ma non so dirti se è vivo o morto. Sergente, vado avanti! Alla fine il cerchio si chiude. Quello che ho fatto, che avrei voluto fare. Tutta la mia vita mi aveva condotto lì. Dobbiamo tornare a casa, fratellino. Bo! Sei morto lì, nella neve. Solo perché io... Merda. Arrivo, Zeusman. Non morirai, fratello. Non ora, non oggi. Zeusman! Zeusman! Disciple, si è morto! No! Non. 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 è finita Deve essere un sogno Che ti hanno fatta? Credevo che ci aveste abbandonati Che sarei morto qui da solo Su, bevi un po' Tranquillo Mi hai sempre protetto, Paul E so che l'hai fatto anche oggi C'è solo una cosa che ti fa andare avanti in quella lunga marcia Avere i tuoi fratelli al tuo fianco La storia ha chiamato Voi avete risposto Siete venuti tutti qui per difendere pace e libertà Io vi ringrazio Il mondo vi ringrazia Ovunque andrete in futuro, ricordate Resterete per sempre fratelli Ed è voi Ci siamo, gente Zio Osman voleva che lo avessi Servirà più a te Hai un figlio, ora Grazie per la fiducia Te la caverai Signori Wins Il figlio al prodigo ritorna Beh, starei bene Devo salutare Zio Osman Sergente A casa, sergente Sono a casa E tu resterai? Manco dal Texas da tanto tempo Riguardati, campagnolo Lo farò Quando mio figlio me lo chiederà Dirò che ho combattuto nella prima con quel pazzo bastardo di Pearson Pazzo a dir poco Se passi da Chicago Ci verrò Magari ti faccio prima io una sorpresa a Longview Sarai il benvenuto Sai Quando ci hanno catturati Ci Ci hanno preso più della libertà Eravamo tanti Ma sapevamo di essere soli E volevamo Sopravvivere a ogni costo Ma tu Tu potevi andare a casa da Ero Perché sei tornato? Ho visto quella vita Ma non potevo viverla Fino alla fine Fino alla fine Ieri il sogno è stato diverso Siamo tornati a casa insieme Stavolta Sento ancora quei lupi, Paul Qualche volta li vedo arrivare Ma tu mi hai insegnato ad affrontarli Questa appartiene a te Il tuo sacrificio mi ha dimostrato Che un eroe Rischia tutto per i suoi fratelli E per me tu sei un fratello e un eroe Ma tu sei un fratello e un eroe Ma tu sei un fratello e un figlio mi ha dimostrato Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.